Salve ragazzi e bentornati sul canale. Oggi andiamo a vedere quali sono i tre motivi principali per cui un miscelatore monocomando necessita della sostituzione della cartuccia interna. Questi sono alcuni modelli di ricambi di cartucce che io ho nel magazzino per campione, ma ne esistono tantissime. Quindi andiamo subito a vedere come sostituire la cartuccia e come riconoscere il pezzo di ricambio giusto per il nostro miscelatore monocomando. Vi auguro come sempre una buona visione. Allora ragazzi, ho messo il rubinetto sul banco così è illuminato bene e posso spiegarvi meglio. Andiamo innanzitutto a vedere quali sono i tre motivi per cui è consigliato sostituire la cartuccia ad un miscelatore. Il primo fra tutti, il più comune, è quando vediamo colare acqua da qui sul rubinetto, sia se la leva è aperta sia quando è chiusa. Il secondo motivo, meno frequente, è quando la leva diventa talmente dura che va a scatti. Quando la apriamo o giriamo a sinistra o a destra. Ed il terzo, quando ruotiamo a sinistra e apriamo l'acqua calda, l'acqua non è sufficientemente calda. Negli altri sanitari, lavabo, bidet, lavello cucina sì, in questo no. Questo perché la cartuccia è rotta e fa passare sempre un po' di acqua fredda che si miscela con quella calda. Quindi, ora che abbiamo visto quali sono i principali problemi, andiamo a fare la sostituzione della cartuccia. Per fare questo lavoro abbiamo bisogno di pochissime attrezzature. Un cacciavite spaccato molto fino, una chiave a brugola e delle chiavi spaccate dalla 27 alla 30. Ma ovviamente non tutti ce l'hanno in casa le chiavi così grandi, quindi una pinza poligrip va benissimo. La prima cosa da fare è chiudere l'acqua. Se si tratta di un lavabo o un bidet, chiudiamo i rubinetti adiacenti posti sul muro. Diamo l'acqua fredda e poi la calda. Se invece dobbiamo operare su un mix doccia o un gruppo vasca, non avendo questi ultimi dei rubinetti filtro di chiusura, dobbiamo per forza di cose chiudere i rubinetti centrali. Una volta chiusa l'acqua, tiriamo su la leva del monocomando e con il cacciavite andiamo a smontare questo gommino senza farci male, piano piano così, un po' di pazienza. Ecco, all'interno andiamo a svitare quella vita a brugola che sta lì giù in fondo con la chiavetta. Speriamo dentro e iniziamo a svitare. La sviteremo tutta in senso antiorario. Ecco qui. A questo punto possiamo tirare su la manopola, sfilandola. Se non viene così semplicemente come in questo caso, perché magari è piena di calcare, spruzzeremo allo stesso buchino dove abbiamo levato la vite un po' di WD-40 o svitolo. Lo lasciamo agire un pochino e poi con un po' di pazienza la tiriamo su. Svediamo la ghiera qui sopra. E questo è il dato che dobbiamo svitare per smontare la cartuccia. Lo afferriamo con la poligrip e lo svitiamo. Ecco qui. Una volta levato questo dato, la cartuccia viene fuori. Ecco qui. Alcuni miscelatori non hanno lo stesso sistema di smontaggio della leva. Anziché avere la brugola laterale, bisognerà smontare la borchia superiore, che può essere sia in plastica o in lamiera, e poi andiamo a svitare questo dato, o altrimenti possiamo trovare una vita a croce. Si sfila la manopola e sviteremo la ghiera e il dato come vi ho fatto vedere prima. L'unico sistema per non comprare il ricambio sbagliato è, una volta smontata la cartuccia, ci rechiamo in un negozio di termoidraulica e compriamo la cartuccia originale o compatibile al 100%. Per vedere se il pezzo di ricambio è giusto si fa in questo modo. Si controlla il diametro, che in questo caso è 35 mm, l'altezza totale del fusto, dal basso alla broccia in alto, e che questi due puntini
corrispondano al pezzo di ricambio, così. Solo così possiamo essere sicuri di aver preso il ricambio giusto. Acquistata la cartuccia nuova, ci mettiamo un po' di grasso sulle guarnizioni, un leggero strato di grasso che le mantiene morbide. Poi quei due buchini qui in fondo devono corrispondere ai due puntini che vi ho fatto vedere prima, quindi la inseriamo dentro. Quelli sono fatti apposta per non far girare la cartuccia. Riavvitiamo il dado, lo stringiamo bene ma non a morte, Ok, a questo punto apriamo nuovamente l'acqua generale e proviamo il monocomando. Tiriamo sulla leva, se qui non ci sono perdite e abbiamo fatto un bel lavoro, il rubinetto sta a posto. Richiudiamo, riavvitiamo la ghiera in plastica e rimontiamo la leva, ma prima di montarla andremo ad avvitare leggermente la brugola che abbiamo svitato prima, perché altrimenti dopo sarà troppo complicato inserirla. 2 o 3 giri, la infiliamo nella cartuccia e la andiamo a stringere. Ecco qui, una volta stretto rimontiamo il tappino in gomma e il lavoro è finito. Ok ragazzi, scusate se mi sono dilungato un po' nel video, ma ci tenevo a far vedere bene tutti i passaggi. Se il video vi è piaciuto e vi è stato utile, mettetemi un bel like, iscrivetevi al canale se vi piacciono i miei contenuti. Detto questo, vi saluto, vi ringrazio per la visione del video e ci vediamo nel prossimo lavoro fai da te. Ciao e buon lavoro a tutti!